Il GAS Il GAS Il GAS Il GAS La tua bifida La tua bifida E' il GAS La tua c'è Il GAS Il GAS Da là, da là Oh, fai come dico io! Niente Gabriele Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Tu lo devi guardare però Camilla già No Blocca, blocca dietro, blocca Eh aspetta perché Fallo con l'anna, fallo con l'anna, fallo con l'anna, fallo con l'anna che tu abbia E qua, carica, carica, carica No, fallo per i cosi così, così ho fatto più fuoristrada a piedi che lui in macchina spenta la macchina Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.